Io ho provato a vedere se regge Paolo, non lo so, non lo so Purtroppo non capisco perché Boh io comunque ci so, l'ho messo pronto Io personalizza pure la zoccoletta lì Oggi serve di prestation Rompone il cazzo, noi paghiamo pure l'abbonamento, che bello eh E io pago, e io pago E io pago veramente La tua lab non vuole oggi Paolino Dice, mi ha scritto guarda, la tua live non vuole Paolino oggi Sì, mi sono fatto la benda, ho messo pronto, ho messo pronto, ho messo, ho messo, ho messo, ho messo, ho messo, ho messo. Mi sto letteralmente cacando sotto Ti stai cacando sotto Ti è verificato un errore di rete, non potrai utilizzare le funzionalità o non li? Come no Raga Non puoi giocare, non ho capito, qual è il problema Ma la live è ancora in piedi Ah Allora Sì, sì, sì Mi metti i commenti C'è un guara nella mia live Beh, stella forever 1992 Grande Oggi è una giornata maledetta per fare le live Molto vero, molto vero Eh sì, le ho detto che tu l'avevi avviata la live L'ho avviata anch'io, speriamo bene che regga E va a fa mok Insomma, come dice sempre Antonio Va a fa mok Va a fa mok E va a fa mok Va a raiz, va a raiz, va a raiz E va a raiz Ma quando si dicono va a raiz, che va a raiz, che va a raiz E va a raiz Eh sì Chiaramente guara si vede una delle mie live E non ti tagga sempre a te Purtroppo devi sapere Fra me e guara C'è fi C'è intesa Sei stato disconnesso dalla sessione Odio i server canami Anch'io Sì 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 Senteva sta cazzata Cos'è cos'è? Avete un cosa? Un feeling? Un grande feeling Questione di feeling Feeling Solo più feeling Feeling Na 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 Senti pronto? Ah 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 Guara mi dice lol Ma sono anche nella chat Dice che è onnipresente Guara Eeeh Ma cos'è sì E' un dio E' una dea Una dea Una dea La dea La dea Della gamba Eccola Eccola Non poteva mancare la battutina citazione Esatto Esatto Ma cosa ha fatto a mettermi i cuoricini? Ehh beh Ho messo i cuoricini colorati Ehi so che ti vuole bene Ti vuole bene Contate bi Bbbbbb Vuole bene Siamo solo io e te Allora, c'è Taburiol 1234 Guarda, guarda, ti ringrazio per la tua pazienza Che purtroppo I server della Playstation Non so che cazzo si fa, sono ubriachi No, sono contro Paolino Ma vaffanculo Paolo Paolo Ti apro il culo Ora Dei sogni Minchia, Paolo è di più con violetto Con il colore viola addirittura Bastardo, immenso di grigio Sono curioso di vedere che vince Ha detto, ha detto guarda Eh, guarda, purtroppo Paolo Ha tante possibilità di vincere Eh, vai Jack, vinci Vuoi troppo, guarda, vuoi troppo Vuoi davvero troppo C'è un tizio con una maschera da procione Non so che cazzo è Ah, ma cazzo Che palle Quella cosa dei dischi Eh, segue così No, che palle L'odio questa modalità di merda Un po' di stile Ci vuole un po' di stile Eh, è anche un po' di stile Non fa ridere Jack Va, va, chiacchia Vabbè, facciamo le cose A modo mio Eh A modo mio Anzi, in realtà era a modo tuo Bellissima quella canzone A modo tuo Che la scritta Liga Bue Però la canta Se non sbaglio Elisa Bellissima, ragazzi Mi sono commosso come non so cosa Non so di non dare mai la schiena All'uomo procione Perché si potrebbe mettere male Oh, la Eh, ti mette a procione Mi mette a procione E benvenuti a sti crocioni Belli grossi e capocioni E tu chi sei? Sei un po' frifri E dimmi un po' che c'hai da dire Non sono frocione Non mi chiamo frifri Sono commissario E ti faccio un culo così Maccarena Eh, maccarena Paolo paolino dove sei caro paolino si è caro paolino non sto facendo i puntini marcando sto testo di un blando co co ho sentito una sgatouche ghatouche bastardo qui è sta bionda suca paolo suca suca guarda perchè me la sono fatta di corsa stronzo guarda che ti avevo visto solo che non riuscivo a capire dove cazzo eri minchia paolo ma su chiami su chiami tutto in questo momento vorrei essere un pisello vivente così da farvi succhiare tutto eh sentito guarda un pisello vivente pisello vivente c'è uno che è vestito dall'attura raga e con la merdina che cosa Polino Polino Ma questo sei bello Teneroso Guarda come corri come Come un decelebrato Guarda come corre Guarda come corre Dove sta? Ti sto sperando Posso uscire da cecquino stai? Lattuga men Ci salverà la linea per la prova costina Lattuga men Lattuga men Dice guarda che il top è vedere il gioco Delle due angolazioni Nol Secondo gioco di merda Gioco di merda Abbiamo conosciuto altri due Che giocano MGO Ah si? Che? Bob Rock Uno si chiama D'altro Chi è un ottimo stratega? Guarda io Ci sto provando Non dire così No No Chi è che è quel pezzo di merda che è uscito dalla cosa? Io Ma sei una merda Paolo Me la stavo E lo faccio anche in live Si Cazzo guarda hai visto sei testimone di quanto Paolo è una merdina Poi dice a me che sono un abbo Cazzo ero quasi vicino al disco Non ci credo Che merda di uomo Non sei uscito pure tu no No Cioè si E sono uscito Ma mi hanno ricaricato Ora so Ah ecco tu adesso non sei più entrato Ah non mi fa entrare Aspetta Aspetta abbandona Faccio abbandona No faccio abbandona Faccio abbandona Ah grazie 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 per il complimento Però hai visto che Paolino è una merdina Uno stronzone immenso Eh ma infatti c'è il cancello Per esempio questa qua la lascio Questa qua è il top Questo è il top Proprio È il top Il top of the box Cioè ma non capisco perché si vede allora che non è il PSN Ma sono io che ho problemi Perché a te non è caduto Non ancora Eh quindi vedi si vede che sono proprio io Ho messo pronto eh Fine Me la stavo cavando bene Ero lì ero Ero lì porca puttana Ce la stavo facendo È la prima volta in vita mia che riuscivo A giocare bene in questa modernità di merda E sto stronzo Ma io non lo so Quanta magnanimità Sono impressionato Guarda è imbarazzante Imbarazzante davvero Non ci sono parole Non ci sono parole Sono io Ci sono parole davvero Questa Beh questo è per capire che comunque se mi dice ancora che io faccio cagare a sto gioco ti prendo a badilate in faccia Anzi appisellate Appisellate ti prendo appisellate in faccia proprio E fortunatamente tutto quanto registrato perché è caduta dopo la live Quindi E poi dopo enterò nel canale Sistemerò un pochino le live che ho fatto Cancellero quelle che durano un cazzo E vaffanculo Che devo fare Andiamo io contro di te E io contro di te Bastardo Eh dai Jack adesso ti vendi che Abbiamo lotto Cosa? Posso rage piccare E cambia lotto Appena finisce la partita Guarda però ti dovrà Però io mi chiedo Facendo ste cose qua ti dovrai far perdere dei punti Se no non è giusto Eh nel vecchio MG osi Eh Era così È verificato un errore La trasmissione è stata interrotta Ah vedi che anche a te lo fa E allora non sono io Allora non sono io È proprio Guarda guarda ti dico subito Se si dovesse staccare la live Non la vi ho più Eh ti ringrazio subito Già adesso che Per essere Per essere stata con noi E soprattutto per avere tanta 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 pazienza E poi ci vediamo In un altro live Poi quando Lo farò Prossimamente settimana Se si stacca Si vede che proprio oggi Il playstation Il playstation network Ha dei problemi Ok guarda Grazie per la comprensione Faolino Puttana Dove scendi stronzo Sei la puttana Paolo Scendila lì La tornacchia Guarda dice che si diverte A stare con noi Che la facciamo ridere Suggitato come una merda Sono scivolato dal silo Che coiore Ho sentito una Perché non ti prendi un Un walker view A chi lo dice A te E ce l'ho già Ce l'ho già Tranquillo che ce l'ho già No lascia quello E prenditi quello Ecco vero Certo Io devo prendermi Sai i computer Ah già Ok Dov'è la puttana La bella è che non ti ricordi Dove stanno i compiti Eh perché purtroppo Ah ok ok Ah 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 Troppa emozione nel sapere Che è entrato anche lui Nelle mie grazie Dice Guara No Però ancora non me l'hai data Quindi non me ne prego niente Dove stai? Non lo so Dippelo tu Puttanella Parca di quella puttana Eh da solo come si fa? Non si può fare da solo Merda Dai non si può giocare da soli Puttana Guarda che troio E messa di grigio Guarda che troio E messa di grigio Bastarda Micia di merda Sei un'amicina Sei Sei un'amicia puttana Proprio Cazzo di Paola Guarda che puttana Come si diverte Che mi drolla Bastarda Cazzo di Paola Paola di merda Paolina Ah caccarone Hai rotto il cazzo Hai rotto No non ce la faccio Sei una merda Sei una merda Eh vabbè ma grazie al cazzo È impossibile Dovrei Violare tre computer da solo Ma come cazzo si fa A giocare così Dai È impossibile Intanto comunque Intanto comunque Nella storia abbiamo scritto Che ho vinto io La partita Quella prima Nella storia Sì sì Nella storia dei videogiochi Del mondo Proprio Uscirà nei libri Dove i bambini studieranno All'elementare Che Jack Ha vinto La partita Contro Paolino Gli scribani Ne faranno Le faranno Pochi Esatto E anche i Baldi Ne canteranno Delle gesta Eh ma Le potevo Viste Acqua Acqua Guarda la puttana Arancione come corre Guarda la puttana Arancione come corre Ma la fan Nabbo A meno No Dabbo sei tu Dabbo sei tu No 3 Meno 2 Meno 1 No Cazzo Troia Che troia No Ha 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 Cazzo ti ridi, stronzo? Ah, è merda! Ogni volta, mi sbaglio sempre, non capisco dove cazzo sono i computer. Non capisco dove cazzo sono i computer, non capisco dove cazzo sono i computer. Ma dove cazzo andare, porca puttana? Cosa sto cercando? Sto cercando il computer! Va sotto, colone. Eh, ho capito, ma non riesco a trovare qualcosa per scendere. Ah, ok, ok. Guarda, mi aspetta la puttana, è nell'angolo, lo so che è nell'angolo. Nooo! Forco... Forca di quella puttana! Sei una merda! Sei una merda, sei una merda! E vedi se il mio compagno non mi aiuta? Ma sei una merda immensa proprio! Ma porca puttana, un altro vizio di merda! Ma vaffanculo! Mondo maledetto! Ma vaffanculo! Ma io non lo so! Guarda, dovevo fare reggequittare, però visto che io sono un signore e gioco pulito, non l'ho fatto. Dovevo fare reggequittare! Io sono... No, io... Un Paolo quittare! Dovevo Paolo quittare io! Solo che sono un signore! Insomma, che tu abbia preso queste brutte abitudini! Abitudini! Guarda, sei una merda, Paolo! Veritier... Dice... Guarda, dice... Veritiera è proprio la tizia! Anche io mi fermerei davanti a un tenero gattino! Io no, porca puttana! Io no! Io le ammazzo i bici! Paolo, guarda! Io non ho parole! Ah, io ho soltanto... Tante parole, ma sono solo bestemmia, non potrei dirle! Sono tutte quante censurate! Sei uno schifo, proprio! Dovremmo essere io e te contro di lui! Eh, vedremo! Va bene, grazie Wara! Allora, ciao e buona continuazione! Che adesso Wara ci lascia che deve andare! Grazie per essere stata qui con noi! Ciao! Alla prossima! Che dici Jack? Mh? Pronti là? Oh... Io perché dovrei mangiare poco o poco! Ah, vai! Mangia, mangia pure! Mangia pure! Vai a mangiare pure! Tanto io poi e mezza devo... Devo andare via! Qua tre minuti... Vabbè, dai, un altro pochino! Vabbè, se vuoi andare a mangiare, mangia! Qual è il problema? Vabbè! Vabbè, avvicine! come vuoi, come vuoi non va a far più dai stagli una botta a Gekko sai cosa aveva? aveva il fucile a pompa che a distanza avvicinata a quello porca puttana ti leva le palle ma che cazzo di tattica è questa porca puttana boh non lo so pezzo di merda ah vai a prendermi insieme eh sto andando minchia il cannone sta quello vaffanculo no cazzo vado a distruggere quel cannone di merda eh ma che cazzo è sta cosa ma come fa con un colpo solo a ammazzarmi alle gambe con un colpo solo alle gambe poi ah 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 seppure non bisogna andare da incitare per le persone va se vabbè va ah ecco che cosa fa usa un fucile con le bombelle lì con le lanciagranate boh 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 eh non so se esce cambia lotto eh ah ok ok beh se cambia boh stacco fai tranquillo buona pappa allora paolino altrimenti ci facciamo le merda ci facciamo uccidere un casino e poi alla fine reggio tutti gli altri Va bene Va bene va bene Va bene va bene Allora mi faccio uccidere Che quella è la cosa che mi viene meglio Che cazzo fa col lancio granale Col martirio mi ha fatto fuori lo stronzo Basta Basta C'è un po' Ok, sto facendo il computerino, uno, zero. Sì, vabbè, va. E' una B- questa. Ma cos'è, se il secondo round usciamo e così non ce li conta? Eh sì, non ci conta niente. Boh, allora adesso usciamo così li prendiamo a fa' cura. Anzi, dove fai tu? Faccio il... Ok, fai. Ok, fai. Ok, fai. Ok, fai. Vai, vai, vai. Fallo allora. Tu non devi fare niente, esco io quando so io. Va bene, ok. Ma sorpresa, proprio dalla trollata e bastardata di Paolo. Che a te questo ti riesce anche molto bene. Bastardo. Me l'ha solo legata al dito quella lì. Bastardo. Ah, fa'n c'era. Sì Se ci prendono il trazzo Bastardo L'hanno preso Boom Che sei un troll E dopo questa chiusura Da troll e da stronzo Ci possiamo tranquillamente salutare Ragazzi Madonna mia Incredibile Incredibile Adesso vi arriveranno messaggi Di bestemmia Va bene Paolo Ci becchiamo Alla prossima Magari per questa volta giochiamo a sentro Robo Eh si dai Ok va bene Alla prossima Buon pranzo Ciao Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti